Allora siete arrivati? Ma non si vede nessuno? Aspettiamo? Non vedo niente E non mettermi qua sotto perché non vedo niente Sta guardando, adesso balliamo eh Ragazze mi devo mettere così perché vi posso vedere solo così Va bene, io vi mando un saluto Aspettiamo due minuti, attacchiamo e balliamo Tutti i balletti che sapete fare va avviso Non è una lezione questa, ok? Non è una lezione perché io le lezioni online non le farò mai Nel senso che non vi posso seguire Oggi balliamo, balliamo, sentiamo un po' di musiche che ci piacciono Facciamo un po' di balli che ci piacciono Un po' di balli che conoscete E quindi adesso aspettiamo un momentino che arrivano le altre signore Ci avete appuntamento, i gruppi ci hanno avuto un appuntamento qui alle 18 Io ho questa, diciamo, riprendo da un tablet che ho dovuto mettere in una posizione strategica Quindi non riuscirò a vedere, cioè speravo di riuscire a vedere un attimino Chi c'era e chi non c'era Ma per vedere mi devo avvicinare E ho acceso due telefoni, due computer Però purtroppo per vedere chi c'è mi devo avvicinare Allora, io saluto sempre tutti Ripeterò più avanti appunto che questa non è una lezione Ma è solo una festa Ognuno sta a casa sua Si mette a sede sul divano Si mette, ci sono i passi a sede Poi viene pure il cameriere che vi porta qualche cosa da bere Mi dispiace, non ci stanno i musicisti Ci abbiamo la musica, diciamo, originale Io saluto Roberto se c'è Ho visto che c'è Simona Saluto tutti i musicisti Adesso facciamo questa piccola festicciola Tra di noi I dolcetti ve li andate a prendere in cucina Che volevo dire? Vi siete preparate? Guardate che se è carino carino E noi al sabato si vediamo così Perché io ho un desiderio enorme Non ne potevo fare proprio a meno De questo desiderio di ballare Quindi magari ballo con voi virtuale Ma almeno ballo Perché insomma, guarda Mi sono pure tutta agghindata Mi sono messa il vestito Le calze, le scarpe da ballo Mi sono fatto i capelli, diciamo, quarantennali Nel senso che sono di capelli da quarantena Però, diciamo, ho fatto la tinta a casa Mi sono messa la crema Insomma, dai, che non sta sempre qua Con la tuta, eh, ragazzi Vestimose pure noi Insomma, fate fitta che siete andate a un locale Va bene? Ok Allora io guardo se siete più o meno arrivate tutte Ma tutte, insomma, quelle che gli andavate venire Attacchiamo sicuramente con una bella baciata Di quelle che conoscete Allora, io la farò di spalle Perché come qua noi siamo abituati in sala, no? Io mi metto così E faccio, diciamo così, cacciara No? Detto tra noi Cacciara di spalle Eh, va bene Poi però io mi giro Quindi voi dovete continuare a ballare Come se io... Con le vostre destre e sinistre, eh? Con le vostre destre e sinistre Non con quelle che vedete Voi dovete ballare con le vostre destre e sinistre Perché quando io sto di fronte Chiaramente se sto specchiata io lo do di qua Però voi non dovete andare qua Dove dovete andare là Allora ricordatevi bene A destra E a sinistra Ok? Allora sono... Mi sembra che sono le sei Io vado a mettere la musica Una delle nostre musiche più, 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 più belle E quindi balliamo le nostre musiche più belle Che abbiamo tanta, tanta, tanta nostra G Ah, allora attacchiamo subito Con una baciata Ragazze pronte? Io mi metterò duemila paradocchiali Ok, pronti con la baciata Se parte, eh? Hola Hola La baciata la faccio di spalle prima Così siamo in locale insieme Ehi Corso ragazze, su A destra Sul costo, via e E me acerco a tu bocca Si te robo un vestido Al que no has congiro Que diría si esta noche Te seduzco en mi coso Se empañen los lindos Si la regla es que goces Si te falto el respeto Mira, avanza Le avanto tu falda Me darías el decreto Ahora Mira sin parte Abre il tuo corpo Buena che stai a casa Abre il tuo corpo E questa proposta è invescente Averare Averare Credite mi apreciate Te scurrez Se chiede Averare Che stai barbino E calmarate Te inibis L'apertura Mopalo di fronte Preparatemi Eccomi Sinistra Sinistra Banzo avanti Si te unido al alcohol Si levanto tu falda Me darías el derecho A mi A diastra Abre il tuo corpo Si tu palazzo Vente Esta proposta è invescente A sinistra Abre il tuo corpo Dai gira sinistra Ancora Avanti Forza ragazze Ballate Su Se no diventiamo vecchie A destra Via A su A su Plastro Via E Terminamo En la Casa Cuarto Y la sinistra Antes pa'llà Terminamo En la Casa Guardi e adesso un'altra bella musica non ve ne andate perché vi ho detto questa è una festa guardo un attimo saluto chi è arrivato ciao Marina, ciao Cristina, ciao Lucia ciao a tutti saluto a tutti adesso facciamo un cia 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 pronti? alza un po' il volume allora un bel cia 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 uno dei nostri più bei cia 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 eccolo qui passiamo un po' il volume eccolo ah mi sono perso all'inizio aspetta eh che stavo in diretta qua è un minuto ripartiamo devo alzare un pochetto ecco qua eccomi riparto come si parte con cia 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 ma è sbagliata eh via ehi cia cia ehi cia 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 c Giro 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 Dai ragazzi Su Su Giro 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 Forza Far away Via Giro Giro Grazie My baby Mi raccomando le gambe vostre, non le mie Giro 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 Dio Giro bravissime bravissime li saluto a tutte ricordatevi che non è una lezione siamo a una festa piatetevi la peletiva, piatetevi il dolcetto, piatetevi il pallino piatetevi il caffè, piatetevi quello che vi pare sciogliete la portruna dite ai mariti che non vi devo rompere le palle metteteli dentro lo scappuzzino chiudeteli dentro perché questa è un'oretta per voi ok adesso facciamo una bellissima begin preparatevi tanto su tutti i palletti che conoscete allora la begin è una delle cose che ci piacciono proprio di più di più lo sapete qual è che io ve ne amaro fatemi vedere chi siete arrivati ciao Danila, ciao Cristina, ciao Mario Paola Gallari ciao ragazzi ciao, ciao provatevi un'emozione cominciamo a riprovare le emozioni e gli entusiasmi se no qui morimo di media allora una bellissima begin allora facciamoci questa Tina Turner allora io comincio come sapete le spalle a un sinistro a un left no, no eccola amore mio la Tina Turner pronte bene bene recitato ancora tre recitato indietro e ora non c'è e ora e ora una, due e tre avanti e ora una, due e tre rapide la capigliana vai vai Forza longa Vai gira Vem Ancora Vai dietro Ancora Pronto io Sinistro Vai gira ragazzi Fem E' citato con la fem Me ne vado via Venga avanti La nostra cucaracha fibrata Without you Via Aua Gira Vem Ancora Ancora Un'altra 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 Forza che per stai Scorre il sangue Nelle vede Via Gira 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 Ancora Gira Vem Vem Gira Gira Basta Un'altra Gira Gira Vem Ancora un bacio a tutti non abbiamo finito qualche altro balletto ce lo facciamo poi mi dite com'è andata e poi ci mettiamo d'accordo per fare qualche altra cosetta insieme più che altro per tirarsi su l'umore perché tutto il giorno dentro casa veramente poi diventa inedia allora facciamo un bellissimo un bellissimo un bellissimo tiburò pronti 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 allora un tiburò di quelli che spacca quelli che spaccano bene un tiburò che spacca lo facciamo subito un tiburò che spacca eccoci qui un tiburò che spacca vediamo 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 ce n'avevo uno nuovo molto bello vediamo un po' va bene rifacciamoci il nostro il nostro il nostro il nostro il nostro facciamoci il nostro baila morena che viene sempre o il grande babumba di zucchero come state fatemi vedere chi siete Laura Piperno ciao Laura Piperno ciao Silvia Fazzi ciao Patrizia Pettico ciao siamo pronti facciamo il tiburò io volevo fare una canzone nuova però vabbè casomai facciamo il tiburò tiburò non mi dico non mi dico niente tiburò via un quarto a sinistra cantina a destra guarda lì guarda lì via è brutta figura arriva la bomba è su è giù vai guarda a sinistra cammina a destra guarda avanti chiudi nonno sei verso male arriva la bomba è siamo noi la bomba e pizzo pazza dai la tromba chiudi scoppia la bomba scoppia la bomba cala la mutanda guarda davanti a te sam пам la v lì c'è tart cosa sai rings france usa su a la bomba ecco la bomba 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 dai ci siamo scaldate bene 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 adesso facciamo una cosa facile facili facili ciao roberto ciao roberto allora adesso facciamo un'altra cosa allora la tarantella non la metto nemmeno se mi pregate allora facciamo una bella cumbia una cumbia semana allora una cumbia semana eccola qua e facciamo quella che diciamo così c'è sempre piaciuta moltissimo che è la danza del sole ok allora la cumbia semana la danza del sole siamo pronti siamo pronti a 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 campanello questo è l'importante allora pronti a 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 verso nostro attenzione ragazzi qui mi carico pronti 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 dai anche quelle signore che hanno iniziato da poco una bella passeggiata rock pronti via ий ma in questa e un Grazie per la visione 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 Grazie a tutti Grazie per la visione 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti